Amici di YouTube, nuovi acquisti Lady Oscar 3D Collection in edicola. Abbiamo acquistato questa nuova collezione Lady Oscar con la statuina e andiamo a verificare se ne vale la pena o no. Onestamente, guardando l'immagine che danno riferimento nella copertina e vedendo la statuina, vi posso dire soltanto che non è affidabile. Quindi do un voto 6,5. Per il prezzo, diciamo, un po' alpino, poteva costare di meno, però va bene. Lady Oscar è sempre di Oscar.